Benvenuti in questo nuovo video, quest'oggi torniamo su GTA V con Runners vs Car Non lo facciamo da un'eternità e mezzo, praticamente devi correre, le auto cercano di investirti Tu devi arrivare alla fine, arrivare alle armi e ammazzare quelli che invece ti volevano investire Una roba, ci insulteremo e soprattutto c'ho il pagliaccio in team Ciao Steffo! Che bello oggi! Guarda, Fede, guarda che belli, siamo tutti il team rosso, guardali, guardali A parte me più o meno No, c'è il cappello che più bello, sì Eh sì, dai, ci sta Andiamo, campioni Siamo una macchina che fa schifo, scusate Ok, guardate Marci che sta già traierdando Ah, ok, ma li dobbiamo investire Eh, già, champ Ok, buona, io non so guidare però Vado, andiamo Vai, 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 ok Andiamo Ah, ok, ma io mi ricordo questa modalità Aspetta, aspetta che adesso salvo No, no No, Fede, no Si è buttato giù il mio personaggio, ragazzi È matta No, sono viva, però si è buttato giù Vai, mi è essere Fede No, aspettate Si può risalire? Posso risalire, posso risalire Marci si può risalire, bello inizio Non farti prendere Raga, ma perché Mi sono salvato? Io corro Io corro Vado velocissima Corro, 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 corro Bisogna avanzare qui Bisogna essere un po' più aggressivi Che casino Ragazzi, Steph sta andando alla fine Verete zitta È vero Che strategia è feria, scusami Eh, boh, era per avvisare Sei una snitch? È un pochettino Maledetto Che cavolo era? Ma come si cammina su sto roba? Ma che siamo matti? Mi c'è rotta tutta la macchina Allora Che l'hai fatta, ragazzi? Boo! Steph ce l'ha fatta Voleva fare il furbo, Marci Voleva fare il furbo Eh, eh Non molta paura Uh Steph, sono io Ma che fissero? Lo so, stupida Sei una snitch e ti ammazzo Ah, non mi puoi uccidere Non mi puoi uccidere Non c'è il fuoco amico Ti faccio fuori, snitch Non c'è il fuoco amico Non mi fai niente Spera di acciocare Tu non prendi un'arma da qua Dai Oh mio Dio Che cosa è successo di preciso? Ho visto volare i 12 carri armati, raga Ma che dia che è successo? Eccoci qua Non lo so, Steph mi ha investito ed è volato, ragazzi Raga, sono fuori dalla mappa Fate fuori ziao, vi prego Ok Ma come cavolo si succede? Ok Mamma che ragazzo Eh, no, l'ho preso perché ho visto che ti stava per prendere, Marco, ho salvato Brutta storia, raga Steph, dico solo che stavo arrivando anche io comunque, quindi questo è un 3-0 3-0 pesante Sì, pesante Eh, ma secondo me non erano pronti loro, eh No, infatti no, raga Eh, ma la prima è sempre un po' così, eh Bisognava riscaldarsi Un po' maledetto con il primo game, raga Ma io posso sapere perché Marcia è la maschera da cane? Non lo so Cioè, sei un copione È un brutto, brutto roba Cioè, vuol dire, scoperto che è un copione? È un copione? È un copione? Ah, in realtà l'avevo, l'avevo messa quando Marco disse Ma non ci sono maschere bene, l'ho messa quel giorno, l'ho mai tolta Ok È una storia bellissima È una storia bellissima È un capibara È così bella che la taglierei dal video È un messo tra un cane e un capibara, dai Cos'è un capibara? È un animale carinissimo È un animale carinissimo E ci metti un sacco ad arrivare nel mentre quelli corrono, come Matti Esatto No, è tipo già abbiamo finito, così tranquillo No, non sono esplodere No, non sono esplodere No, raga Stavo scazzando, però non è che dovete Ma chi è che ha finito la gara? Oh, non ci avete aspettato No, no, no Exiamo, exiamo Guarda, c'è anche come corre quel po' Ragazzi, l'ho sfiorato Madonna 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 Non ci credo No, sta previsto È caduto Non ci posso credere Ragazzi, è vestito exiamo Prendetelo, prendetelo È caduto in che marcia È caduto in che marcia L'ho visto No Ma cosa è successo? Ah, cianciolino Mi è bullizzato prima No, non ci posso credere Sium No, come non l'ho in vestito S'è razzato E qui, è qui l'altro E qui, è qui l'altro Boom Sium Oh, la rega è fatto d'acciaio Ragazzi, anche se è un muore Sium Ragazzi, se è difficile Il due addosso è difficile In effetti Eeeh Boom Ok, Stef Vergognatevi Contro uno In tre Guarda come si guardiamo Per prima Il nostro auto Come si guardano Marcia ha detto Siete in tre è difficile In realtà sono scivati da soli entrambi Forza Andiamo Vabbè, perché non c'è una macchina viola Marcia Mica per altro Tu eri molto leggiadra Complimenti Come un taccino Per e la mascella si è rotta Mi sono lanciata Guarda Sono caduta tipo un taccino Direttamente Direttamente Ho fatto qualche volta per beccarli così Ho paura Non so neanche se stanno arrivando Non li vedo Ok, è appena andato Buongiorno Corri Ma che però c'è la tecnica Non c'è bisogno No No Sono quasi caduta Siete caduti entrambi No, no, no E' quello Stai, sono caduto Io ci sono Sto facendo la Roma in equilibrio Maledetto Anzi, sai cosa faccio? Lo faccio salire Si ferma pure No, no, no Stai, ormai là L'ha imparata a memoria Sarà tra i arca È arrivata sicuro, raga Non ci credo È matto Lo schivo È arrivato? Sì, sì, sì Di nuovo Allora Allora Marcia ha avuto una bella tecnica Che ha fatto? Esplode Uh, che paura Eh, ci si prova, ragazzi Allora Via, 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 via Scusa, Ferre, ma devo Ma mi hai ucciso Eh, scusami Ragazzi, ma Steph mi uccide Io arrivo al traguardo e mi uccide Nessuno Nessuno Allora, ragazzi Che c'è vento? Io non gioco Così fate due contro due Mi interessa No, no, facciamo un round così Dai, perché comunque è sleale Essere tre cose È leale Con noi Ferre, uccidi Steph Non posso, purtroppo Perché non c'è il fuoco amico Cioè, lo potrei investire Ma lui sta dentro l'auto Dimmi, campione Comunque, io li spacco, campione Io gli spacco, campione Siamo Io, però, salgo Mi sa che cosa si sbatte, lo sai? Ecco No, Steph Ma ci ti prego Almeno tu, salvo questo Abbiamo già perso i cinque minuti Mi stai dicendo che l'abbia introllata così, Steph Probabilmente sì, ragazzi È ben trollata, Axolino Forse cado pure E niente, è finita È finita Allora arrivano già all'arma Ma ci vendichiamoci Sai che ci ho pensato anch'io, campione? Che cosa succede se ne arriviamo qua? Non mi ho idea No, Axol, cosa hai fatto? Eh, Steph Non ci credo Il arma ci ha premiato Mi ha buttato giù Vi ho dato un passaggio segreto Ragazzi, guardate che qualcuno è già arrivato al traguardo Io non vorrei Ebbene, l'abbiamo capito Grazie Io ho detto che non gioco Però almeno guardo come va la situazione Ok L'auto verde sono io Non vi colpisco Io, ragazzi Steph, non dirmi che c'è ancora accaduto No, campione è peggio Sono sotto la mappa No Ho detto che ero io Stiamo Ho detto l'auto verde sono io Ma ragazzi, sei arrabbiatissimo Ci sono tutti qui Ebbene, campione Come facciamo a non essere arrabbiato? Scusate Dove siete? Dove siete? Ma quindi siete tutti morti? No, io sì Perché Stiamo mi ha partito Eh sì, anch'io Perché è morto? Eh, ragazzi Ciao, per favore Aiuto Aspetta che mi metto bene No, un po' più indietro Secondo me Eh A prova di direttore E' arrivato, è arrivato, è arrivato, è arrivato, è arrivato, è arrivato, è arrivato Steph, ammazzo Dov'è? È là, è l'altro È matto, è matto il ragazzo Vai, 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 chi se ne frega Allora Aiuto Era studiata bene, Steph Vero? Non era studiata male Era bella Ma indietro, lì dietro la maffa Lì si è dietro Madonna, ti giuro veramente Mi faccio esplodere col carro armato direttamente No, Steph, è pazzo questo Ecco Allora Pronti a correre? Io ho la tecnica adesso, ragazzi Lui è la tecnica, eh Non prenderò il carro armato? Sono pronto Vai, date prima a voi Volevo vedervi scantare Guarda impara Mi avete visto, raga Eccoci Raga, Fer è stato facendo stretching su un botto di legno Fer è interrotto la mia capriola Io non soffrire la prima rampa Esatto Non ti preoccupare Tu stai tranquillo che tanto ci penso io Vabbè Sì, ci penso io Allora Allora Marci sta andando diretto Ottimo Quindi vorrà prendere un elicottero Io invece proverò di investirvi No, no, meglio ancora Meglio ancora Ti mando qui con l'alto Aspettarvi No Fer e sei una stupida Ma che vuoi? Che vuoi? Mi stavo mettendo dritta Per fare questa roba E tu mi corri addosso Ma sei scemo, Steph Ahia Hai fatto tutto da solo Sei un bot Te denuncio Guarda Come mi schiazza Ragazzi, io che faccio? C'è Marci di fronte Guarda che lurido Eh, guarda Io sto bene Se me lo chiedi non ti ammazzo Oplà Agli altri Fuori No, ragazzi Che morto No, Fer è ucciso Steph No, Fer è ucciso me Oh, che vuoi Sei un... Allora Palese Allora sei stato un bot Posso salire nella tua auto? Tu sei un bot E cambiare team Attenzione Fer è incredibile Aspetta Aspetta, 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 aspetta Voglio salire nella tua auto Fer e non puoi Ci voglio provare Aspetta un attimo per un secondo Attenzione Non ci credo Non ci credo Ma questo è una short bellissima No Io prendo l'aereo Marci Devi farlo esplodere Devi farlo esplodere Campione Siamo in 23 minuti Dobbiamo reggere Marci, guarda la mia macchina Io sono a piedi Raga, è inguidabile sto aereo Occhio che ti volevo Tieni, caolino Scusami Comunque chi è che sopravvive Schiazzato da un carro armato Poi me lo spiegate Oh, magari qualcuno si viste Due volte Ti hai schiacciato da un carro armato Due volte Lui è vivo Bellino e luttabile Bello Scusami Dietro di te, dietro di te Uccidimi Ti arrende Ragazzi sono il giocatore più forte E il giocatore più forte Sono d'accordo No, secondo me è solo Ti merite Una medaglia Ti ho bullizzato Allora, è un mix Secondo me L'avevo farmato raga Questo salto L'avevo farmato Era carico Avevo il jump A livello massimo Il data Quando l'ho visto Li fermo su quella rampa Raga Vedi io sono passato In questo angolino Così Vabbè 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 Io non so dove siete scomparsi Vabbè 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 Sono i passaggi segreti Io vi ho seguito Comunque raga Hittare in questa mappa È la cosa più difficile Mai creata Sì No È molto difficile Non ci credo Dai raga Marche è tua Marche è tua Oh è nostra È nostra È nostra È nostra No Dai raga Che fortuna È difficilissimo Non è possibile Che non è possibile Finalmente Scappate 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 Stolti Mamma mia Ah quindi Ora abbiamo 23 minuti Per scappare Esatto Non ci credo Dai che sto scappando Mi mancano Aiuto È arrivato The moment When Noi ci divertiamo Esatto Quando Proprio Allora Io mi metto qui sotto Vabbè Io vado Io vado La Marco Corri campione No No Mi hanno preso Pensavo fossi Marco E vabbè certo È incomprensibile Con l'auto Da Che campeone Vabbè ragazzi Mi ha cancellato Io che devo dire Va bene Va bene Vabbè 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 Evidentemente Vogliono perdere Adesso Mi spacchiamo A due Vediamo fuori Le armi segrete Le armi segrete Questi parlano su whatsapp Hanno fatto Le armi segrete Il cervello Ragazzi Io c'ho il codice Per avere il bazooka Direttamente all'auto Cigino di terzo grado Che alla playstation 6 Ho fatto la discesa più rapida che esiste in questo gioco Sto correndo a una velocità che nemmeno alle olimpiadi Quanto mai 73 km orari Non so con quale colore blu steffo Cioè mi porta sfortuna È pesante questa Sai che Marci mi ha coperto la tecnica per andare da dietro Sì perché sono andato giù male No sono caduta Perché l'ho voluta fare tutta veloce Marci comunque non ha avuto il coraggio di tarci Mamma mia Provate un po' di tristezza per questo ragazzo C'è un botto ti giuro Ha del risentimento Ma non gli voglio far prendere il carro È andato È andato Non ha mancato No Ma va bene Ma non è possibile Io vi consiglio di correre il più lontano possibile Io vi consiglio Un consiglio per amici Quelli ci sono Quelli ci sono Quelli ci sono Ammazzati Io li lascio combattere Campione non morire però Campione Mi ha colpito l'inertino Dai Mi avete lasciato da sola no? Ci sono io su un carro armato Ah meno male Che da sola Ciao Ciao No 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 Ciao Ciao Ci sono un botto eh Facciamo le scene dei film Sia da lì ti colpirei se volessi Lo sai No non riesco più a fare nulla Non riesci a farlo Peri vai a prendere la mazzetta Ciao Ciao è finita Dov'è che stiamo? Peri vuoi l'auto di Marci? Te la passo? Sì buttala Ma non penso di poterci salire Sì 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 No Aspetta però se avvicino il pallone Forse lo posso usare per salire Non credo Eh non credo Aiutami Buxia Sinceramente non hai modo di fare niente Hai perso Ti faccio il dito medio? Ok Eccomi Come un film Dove sto andando? Lo sto mancando di proposito Per fare il film Non mi stai mancando di proposito Non arriva qui Sì dici Non arriva Non arriva a priori Sì sì Io li vedo Si fermano più o meno All'altezza dove sono io Sai perché non arriva Io in questo momento C'ho il collo Un gabile in mano Cioè tu mi colpisci Lo fai esplodere Ha capito Con cui sono messo di accordo Prima Mi resta arrivando Che devo fare Per come? Mi sono arrivata a piedi Cosa vuoi fare? Mi ha detto Mark di andare ammazzate Facciamo un gioco Vai È solo enigmista Voglio fare un gioco Ti do l'avventaggio Fai il turno Mentre puoi fare tutto Quello che vuoi Io sto finendo la La destra Io non ho veramente I ricordi Di quello che sta succedendo Addirittura Aia Mi sembra un po' troppo esagerata Come posso No La stavo finendo Non volevo Si che volevi E come se volevi Raga L'ha letteralmente Soltto Ha disintegrauto Ha guardato dalla finestra E gli è esploso il cervello Oddio raga Ci fermiamo Ci vediamo un po' Direi si Ciao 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 Ciao